Salve a tutti ragazzi, bentornati dal vostro Eitopone, sono qui su Talking Tom Gold Run Suggeritomi da Pietro Cappiello, grazie mille amico Pietro, ho anche da dirti che il gioco è stato opportunamente moddato Infatti se adesso faccio così Guardate che succede Olè, ho ricevuto questo bellissimo furgone di 5400 dinamite Oh, gioco craccato, quindi Che succede qua? Ah, posso selezionare Ho craccato il gioco perché come sapete io sono pigro Infatti vediamo se qua c'è qualcosa che posso comprare Ultra Tom Super Tom Pirata Ginger Mazzanti sono, dai, qual è il più Come ritono questi Vai, prendiamoci questo, dai Costa 17 dollari e io me lo prendo gratis Grazie Lucky Puncher, sei un amico Aumentiamo tutto quanto, guarda Devo sempre aprire le cassaforti Vabbè, apriamo la cassaforte Che cosa mi dai? Oh, grazie Grazie, gentilissimo E cassaforte di diamanti? Vabbè, prendiamoci anche questa Allora Bella cassaforte di diamanti Oh, vediamo se adesso posso farlo No, non c'è abbastanza Allora, durata aero Posso ma... No, non posso... Mazzare, ragazzi Ma è proprio Pade Win Sto gioco, eh Costruzioni Cosa possiamo costruire? Costruiamo qua Allora Voilà La barca Mettiamoci la barca Ah, che bello, ragazzi Costruiamo le cose a martellare Vabbè Senza dilungarci troppo comunque su queste cose Andiamo a giocare, dai Proviamo questa qui che non l'ho ancora fatta, dai Come si gioca? Devo premere questo? Ah, sì, go Devo premere go Cioè, io praticamente, ragazzi Devo inseguire un criminale Devo inseguire un criminale Che mi sta mollando i soldi che raccolgo Quindi sto rubando anch'io Vabbè, ragazzi Sapete che dico? Mettiamoci una musica mia Qua di sottofondo Ecco fatto Ci metto una musica di sottofondo Non composta da me Vabbè Che amare si è dati meglio E andiamo Beh, che stai combinando? Vieni qua Non ho finito con te Guarda che ti stai perdendo lingotti per strada Ma vabbè Oh Vai, vai Cioè, praticamente, ragazzi Questo è Subway Surfer Però in versione Talking Tom Cioè, perché praticamente i comandi Sono uguali a quelli di The Subway Surfer Cos'è sto coso? Dove sono finito? Ah, adesso mi metto Ah Oh, calamituzze No, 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 no Io me so schiantato No, me so schiantato come un pesce marcio Salvami Io vado avanti Non me ne frega niente Oh, duplicatore Prendiamo il duplicatore Occhia la macchina Vai, vai Saltella qui Saltella qui Mi piglio tutto Mi piglio tutto No, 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 no E vabbè Come me sono incastrato, regà Ti risalvo ancora Perché dobbiamo continuare Elle Guardate che accropazzia, regà Guardate Guardate qui Vai così Vai così No, no, no Non ti schianta Ah, ho saltato E non dovevo portare Vabbè No, no, che sta Ragà, sto un po' umbriaco oggi Sta combinando Ma niente Prendiamoci tutto Prendiamoci tutto Ovviamente ragazzi Sto facendo un bel partitone Comunque Che botto Che botto Ti risalvo ancora, amica Non è ancora finito Vabbè, ma sono un crepino Allora Mi sono schiantato due volte Riproviamo Oh, oh Ma regà Sto un'imbriaco Cioè Non c'è altra spiegazione Cioè Continua a schiantarmi Ragazzi Se avete L'hacky pusher Modificatelo Sto gioco Perché veramente Ve lo consiglio Carpalo Ah Ho messo un casco Il suono Seppure è attufato Perfetto Come ho fatto bene Eh Che devo fa Sta diventando difficile Eh Calla Ho perso Ho perso il casco Almeno così E vabbè Ma pure Sti ostacoli Ci stanno Perché non mi salta Ma non mi salta Regà Riproviamo Giù Ah, non ho preso Il bastoncino Di zucchero Vabbè Prendiamo questo Ma questo sta Ma regà Non mi salta Cioè Io non so che succede Ma non mi salta Ma perché c'è la lava In città Non me lo spiego Oh, grazie Oh, guardate Che precisione Salta Allora Scelta a dire però Che questo A differenza di Subway Surfer Non ascellera Però Diventa solo Più ostacolato Spostami Vai Di qua Vai, vai, vai Via il calamitozzo Di qua Voilà Ti sto raggiungendo Amico Vieni qua Dai, vieni qua Bello Ragazzi Ho schivato Per un pelo La collisione Ok Ora sta accelerando Sta accelerando Regà E vabbè Che fracasso Mamma mia Ma non lo salta? Non posso trattarlo? Riproviamo Regà Io finché posso Permettermelo Continuo il gioco Dai Regà Sono una pippa Cioè Non c'è da C'è nulla a dir Sono proprio una pippa No, no, no Che fracasso Continuiamo Va Eh, ho capito Anzio Ma pure tu Stai un po' in mezzo No, no, no Non mi sarda Non mi ha sardato Boing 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 Hop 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 Giù Non mi è scesa Regà Vai Faccio un ultimo tentativo Poi poi la smetto Poi la smetto di Poi la smetto di Forse quelli potevo prenderli Non lo so Dai, vabbè Ultimo tentativo E poi non ricomincio più Non pago più nulla Per ricominciare Dai Come va Giù Intanto sto a 60 Oh, che è successo Va bene Basta così Basta così Dai Avrò fatto un per po' dei punti Guardate qua 59.000 Ok, sì Ho parato Ma Pazienza Continuiamo a costruire Allora Il gioco non è male Comunque Grazie Pietro Mi hai veramente Conviato un bel giochino Non è detto che lo riporti Vediamo che Ah Fate l'annuncio Nonostante Nonostante ho pagato Qui partano ancora gli emoji Io direi Cambiamoci il personaggio Ben lo zombie Dai Prendiamoci ben lo zombie Pagliamo questi 16 dollari Ipotetici E andiamo Stavolta andiamo qua Vieni qua Sei seguito da uno zombie Vieni qua Non mi puoi scappare Opla Vai di qua Di qua Vai di qua Di qua Opa Ragazzi Questa non la ricomincio Cioè qui non pagano nulla Quindi se perdo Eh ho perso Non importa Stavolta sarò onesto Guardate che scivolate Guardate le scivolate Vai di qua Di qua Oh Ho rischiato la collisione Con quella macchina Guardate è brutto Sto taxi Vai Non mi ha girato Non mi ha girato Regà Ah qua non posso continuare Vabbè Eh senza barra L'ho fatto 8.866 Va bene ragazzi Il gioco Vabbè Il video termina qui Grazie per la visualizzazione Grazie Pietro Cappello Per questo suggerimento Mi raccomando ragazzi Voi continuate a suggerirmi Giochi Per essere sponsorizzati E noi ci vediamo Alla prossima Dal vostro Ehi Topone E intanto Franz Che scrive Vabbè Questo lo taglio